Com'è la salsa quest'anno? Buona? Eh? E' buona. E' dolce? E' dolce. La assaggia? Mmm, buona. E' che silvicicata? Mettemelo piccolo luce, va. Ma vuoi un'altra birra? Cilu? Qual è il fatto? La vuoi o no? Non è da birra, dai. Oh! Almeno. Azzito. Mi vuoi dire, perché tutta questa scena? Ma che cosa è prestata la macchina? Cilu, guardi che io sto solo cercando di aiutare il mio cognato, eh? Cioè, a me è della macchina. Ma mi ne frega un cazzo? No, no. Non è la macchina. Ha capito? Non è la macchina. Uno, due, tre e quattro, cinque, sei, sette e otto. E uno, due, tre e quattro, cinque, sei, sette e otto. Che ne dici? Non so, va bene, più questo passo, uno, due, tre e quattro, oppure uno, due, tre e quattro. Quello? Ah, quello uno, due, ho capito. Dai, vieni a ballare con me, dai. No, non so ballare. Andamari, mi piace! E' una continuazione questo fatto. Trecent e settantacinque giorni all'anno. E moglie la lampada, moglie il limbo. E' vero o no? E' vero. E' vero. E' vero. E' vero. Che marrom brando? Beh, è andata a prelevar da casa. Che ti hanno fatto? No, niente. Non è così meno detta. Con la scusa dei soldi. Se lo sono trattenuto. Questa è un appertimento a te. Uh, uh, che hai combinato con l'amico tuo? Forse ho sbagliato qualcosa. Cinque, sei, sette, otto. E uno, due, tre, e quattro. Cinque, sei, sette, otto. Uno, due, tre, e quattro. Cinque, sei, sette, otto. E uno, due, tre, e quattro. Cinque, sei, sette, otto. Disgraziata! Abbassa! La capa! Dov'è Tony? E' di là. Sì, è empreite. Faccio di ho E' un problema. E' Deci bello rimpaggio di aniozza. Lo, due, quasi perché scor punto.